sta facendo caldissimo e infatti mi sono messo sta fascia così mi fa sudare ancora di più la testa, e in più ho anche messo, vi faccio vedere la mia postazione tattica. Boom. Un ventilatore che mi spara tutta l'aria in faccia. Eccoci in questo nuovo video direttamente dal mio terrazzo. Vi farò vedere la mia collezione di cubi da speed cubing. Speed cubing. Se non vi interessa potete pure mettere mi piace e andarvene, perché un mi piace va sempre messo. Ok, iniziamo dai primi cubi, quelli più cool, i cubi più cool, i 3x3. Ora passiamo alla camera ingrandita. Ok, eccoci qua con i 3x3. Abbiamo un Ciclone Boys senza adesivi. Perché lo faccio? Perché? Ok. Prossimo 3x3. Un altro senza adesivi. Questo è molto più scadente. È un marca extra cinese. Va molto peggio dell'altro. Poi un Guanlong trasparente, molto cinese, tanto li fanno in Cina come devono essere, però si sente che questo è proprio scadentissimo. Poi un questo come cacchio si chiamava? Yulong. Stavamo dicendo un Yulong molto standard, questo è molto buono, è quello più costoso che ho, cubo più costoso, infatti mi è venuto a costare ben 5 euro e li vale tutti. Poi un altro Guanlong, questo è come quello trasparente solo che non è trasparente, ottimo per iniziare. Poi abbiamo un altro dei miei preferiti, il Fire Unicorn, anche questo molto standard, pagato all'incirca 2,50 euro. E poi un Kung Fu Cube, arrivato in uno dei cazzo merda. Voleva farmi un colpo karate, mi stava scappando, e questo è un Kung Fu Cube e mi piace molto perché ha i centri tondi e in più non l'ho mai usato perché appena provi a fare qualcosa poppa, si dice poppa, si poppa tutto, guarda qua come. Adesso gli do proprio al massimo. Oh merda, ecco cosa succede. Mi stavo scordando degli altri 3x3 che ho nascosto in giro, che è un Water Unicorn, una bellissima scatola cilindrica, che questo, se lo confronti con il Fire Unicorn, fa schifo il Water Unicorn, non so perché l'ho preso, per la scatola sinceramente. E poi questo qua per la forma è bellissimo. Anche sembra anche piccolo in mano, però alla fine sono grandi uguali. Se vuoi andare veloce con questo, stanne certo che non ce la farai. Poi abbiamo i 3x3
quelli un po' più particolari, tipo questo qua, che è un Heathang. Questo è stranissimo. Ah, ecco, si chiama Fisher Cube. E il Fisher Cube si storge tutto. E poi un altro dei miei preferiti, il Mirror Cube. Mirror Cube. Praticamente appena capisci il meccanismo è identico a un 3x3. Qui finiscono i 3x3. Continuando ho un 2x2 Yupo figissimo, in più ha tipo una palla al suo interno che lo fa ancora, tipo nei cubi con numeri pari quasi tutti dentro hanno l'interno sferico. Infatti, come in questo 4x4, non so se si riesce tanto a vedere, ma sì, anche questo. Comunque ho anche questo 4x4 bianco. E poi per finire il più big, che avete anche visto nell'unboxing, nero. Un sacco di cubi microscopici, divertente da fare. Oh yeah, tutti questi sono così, per dire dai, facciamo qualcosa di diverso. Ok, ricapitolando, abbiamo qua tutti i cubi. Allora, One Long trasparente, One Long nero, U Long, questo è il Fire Unicorn, questo è il Water Unicorn, questo qua è un cubo che non so come cavolo si chiami, il Kung Fu ricostruito, quello senza adesivi della marca sconosciuta, quello senza adesivi dei Ciclone Boys, poi il Fisher, il Mirror, il 2x2, il 4x4x4 e il 5x5x5. Poi ho anche delle basi per mettere il cubo tipo così, molto ganza. Boom. E poi anche i sacchetti per mettere il cubo dentro. Tutti sti cubi e gli accessori così li ho ordinati tutti dallo stesso sito che si chiama Z-Cube. È un sito cinesissimo ma tipo l'unica pecca è che ci mettono un sacco a farti arrivare l'ordine, a meno che non paghi 50 euro di spedizione che ti arrivano in 2 giorni tipo. Qui questa è la mia collezione di cubi fino ad oggi, che non so che giorno sia. Allora, sono andato a controllare ed oggi è il 20 agosto. Se ce la facciamo per questo video della mia collezione arriviamo anche ai 20 like. E ai 20 like farò vedere la mia collezione di mazzi di carte da poker, tipo questi. Vi ho già fatto vedere troppo. Oppure scrivetemi nei commenti come posso migliorare. Dal mio terrazzo è tutto e al prossimo video. E se non siete ancora iscritti, iscrivetevi.
Cosa fai? Dai. Basso piano. Ok, queste riprese possono andare.